No! Agiamis o papà? Catarina, vai a svegliare a quel disgraziato di tuo fratello, sennò quello perde il treno. Muova, ti stai andando per la 10. Mamma, il mio vero è che se c'è te. Senta, sennò che non sei scelta. E l'aereo non lo faccio fischià! E basta! Immagate sotto i figli all'aereo, capito? Eh, Jamie, scusi, io ti chiamo a quest'ora, sono Gennaro. Sì, infatti, sono il treno. Cosa c'è? È successo un guai esagerato. Ma c'è l'intervo, sì! E c'è l'intervo in l'aereo! Mamma è sempre stata una tipa un po' cronatica. Sì, ho sempre avuto problemi con il campo. Quando ero piccola, mi svegliava presto tutte le mattine per accompagnarmi a scuola. Ma anche di domenica! Non capisco! Un stand di panni, che bella cosa! Io guardandoti bene, neanche ne ho lavato in terra. Dice la verità! Oh, cantale! Ma che stiamo facendo Sanremo? Oh, oh! I love this song! Non capisci niente! No song! Io song è rimasta appena! No! No! We are not on the street! Ah così! Street, street! Noi non ci conosciamo, ok? Ti faccio male! Oh, Jenny! Che è successo? You have some problem with your chest! Io regolarmente, tutto il mattino, vado in bagno, è una cosa bellissima! You come! Eh? You come! You come! E tu come! Ma che ulimi come! PlayStation, FIFA Soccer, Xbox, pure Fortnite! Oh, ok! I smile! Eh, smile! Siamo a Napoli! Attenzione! E si parte! Oh, Jenny! Yes? Sit your bell! Non ho capito! Sit bell! Eh, grazie! Vedete, non me lo devi dire perché mi metti l'imbarazzo! Questa è una cosa che ormai mi dicono spesso! Sit bell! Non ho capito, ma non c'è bisogno che ci diamo del voi! Ormai ci conosciamo! Dicono! Jenny! Sit bell! Ah! Cinturo di sicurezza! No, la capitanna ci... Allora, non mi ero babba! Da scomma, da sguardo, da sfrandum! Ma che stai facendo mo' a quest'ora, dico io? Katie ti faccio male? Katie che siamo da buona che ti faccio male! Katie? Ma non mi sento male veramente! Mamma mia! Ah! Romeo! Romeo! Perché sei tu Romeo? Perché? Rinnega tuo padre! Sì, chi l'ho meme! Dico, adesso che ci capiamo! E bene! È arrivata l'ora di quagliare, no? Quagliare? Eh sì, ma stiamo su questa tiena e sciacquiamo la cartella perché io non la faccio qui! Come on, baby! Come è crazy! Cune, grazie, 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 bollo, fire! Nooo!